Ciao e benvenuto su Broken Husband, iscriviti al canale. Clicca sulla campana per non perdere nuovi video. Inoltre non dimenticare di mettere like. Perché il miglior supporto per noi. Julien era in piedi nella lunga fila per il check-in all'aeroporto. Con lo sguardo fisso sullo splendido profilo della sua bella moglie, Isabella. Aveva uno di quei rari profili che erano ancora più affascinanti del suo viso. Il suo amore per lei andava oltre l'affetto, la adorava profondamente. Dopo averla cercata a lungo, aveva trovato una donna che valeva ogni secondo di quell'attesa. La conciatura da ragazzo, il naso a bottoncino e le labbra scolpite. Lo facevano sorridere ogni volta che la vedeva. Cosa c'è di così divertente, Giulia? Chiese Isabella, con voce sommessa. E la testa ancora girata dall'altra parte. Non è niente bella. Sei semplicemente fantastica, disse con orgoglio. Ammirando le sue gambe lunghe e tonicece, i pantaloni da yoga mettevano così bene in evidenza. La loro relazione aveva sicuramente avuto la sua parte di alti e bassi. Giulia poteva essere un osso duro. Aveva forti principi e alti standard morali che non molti riuscivano a soddisfare. Bella era l'unica che corrispondeva alle sue aspettative. Anche lei era una persona complessa, vegana senza compromessi, minimalista, ambientalista e volontaria di un rifugio. È giusto dire che se non si fossero trovati, sarebbero rimasti single per molto tempo. Sono stati presentati 2 anni fa da un'amica comune, Alice, che per un decennio ha lavorato con Bella nell'ufficio legale di un'importante agenzia pubblicitaria. Alice e Julien hanno avuto una breve avventura. E, sebbene la chimica fosse innegabile, le loro diverse visioni del mondo e il rifiuto di Julien di scendere a compromessi hanno reso quasi impossibile una relazione duratura. Nonostante ciò sono rimasti buoni amici. Presentare Julien a Bella è stato facile per Alice, data la loro storia. Julien e Bella non erano una coppia perfetta. Lui era vegetariano, non vegano. Lui era di destra politicamente, mentre lei era di sinistra. Lui adorava i cani, mentre lei era una amante dei gatti. Il suo pastore belga non andava d'accordo con il suo gatto rosso. Julien preferiva la solitudine, mentre Bella amava la socializzazione. Le feste e gli incontri. Nonostante queste differenze, i loro interessi comuni hanno contribuito a colmare il divario. E l'amore è sbocciato rapidamente. 10 mesi dopo il loro primo appuntamento si sposarono. Tra 2 settimane avrebbero festeggiato il loro primo anniversario di matrimonio. Bella aveva smesso di usare gli anticoncezionali da un mese. Erano pronti a mettere su famiglia. Julien lavorava come responsabile di reparto in una grande società di sicurezza. Un lavoro ottenuto grazie a un ex comandante dell'esercito. Il suo servizio militare era avvolto nella segretezza. Ma qualsiasi cosa facesse, la faceva bene. Ha lasciato il servizio a 27 anni a causa delle numerose perdite subite. Ciò nonostante, i suoi comandanti e le sue conoscenze erano desiderosi di aiutarlo a passare alla vita civile. Anche se di tanto in tanto doveva presentarsi in servizio di riservativa. Di solito solo per qualche giorno, poche volte all'anno. I suoi amici e la sua famiglia avevano imparato a non curiosare.
El imminente viaggio di bella era legato al suo lavoro. Et era un evento molto atteso. La sua azienda organizzava una vacanza annuale di 4 giorni. E 3 noti in un resort all-inclusive per i dipendenti e i loro tecnici. Con alcolici gratuiti 24 ore su 24 ore. Festa non-stop con DJ, spettacoli di stand-up. Tour di piccole isole e attrazioni speciali. El azienda non badava aspese. Il sorriso di Giuliani si spense quando squillò il telefono. Fight un numero identificativo che non riconosce. Non rispondere, Bella urlò con voce impaurita. Nonostante le sue proteste, Giuliani fece una smorfia. Scosse la testa e rispose. Sì, capisco, sto arrivando. No, disse Bella con fermezza. Mi dispiace molto sussurrò Bella con sincerità. So che devo andar, ti prego, divertiti per tutti ed io, ok? Bella annui, con lo sguardo visibilmente abbattuto. Lui le diede un rapido bacio, si voltò e lasciò il terminale. Mentre si allontanava, lo sguardo di Bella lo seguì con desiderio. Finché la mano di Alice non le toccò delicatamente la spalla. Ci divertiremo un mondo, assicurò Alice alla sua migliore amica. D'ora in poi sei bloccata con me. Il volo e il viaggio verso il resort furono rapidi e il check-in fu senza problemi. Fortunatamente, Alice e la sua compagna di stanza, Maya, avevano una camera non lontana da quella di Bella. Bella rimase senza fiato di fronte alla vista mozzafiato della bahia blu intenso visibile dal balcone della sua stanza. Le camere del resort erano disposte in file su una collina che scendeva verso la spiaggia, dove si trovavano tutti i ristoranti, i bar, i club e gli impianti sportivi. Per fortuna, la villa di Alice e Bella non era troppo in alto. Quindi la risalita non sarebbe stata troppo faticosa. Dopo una doccia veloce e un cambio di abito, Bella raggiunse le sue amiche per il pranzo nella sala da pranzo. Prima di andare al bar, erano eccitate e piene di energia. Quando tornarono nella stanza di Alice e Maya, Leo e Sam, i giovani copywriter della stanza adiacente, irruprò con sorrisi scherzosi. Leo tirò fuori un grosso spinello e chiese se avevano voglia di festeggiare. Le ragazze ridacciarono e accettarono con entusiasmo. Dove l'hai preso? Chiese Alice sorpresa. El impiegato ci ha portato i bagagli. Ci ha chiesto se avevamo bisogno di qualcos'altro. Ha risposto Leo con un sorriso. Questa è l'atmosfera per tutto il tempo in cui siamo qui, disse Sam, sistemando un altoparlante portatile e collegandolo al suo telefono mentre Leo accendeva la cena. Fece una lunga tirata e poi la passò a Bella. Quando Bella espirò, la musica tecnomelodica iniziò a suonare dall'altoparlante. Una piacevole vertigine si impadronì rapidamente di Bella. Un pensiero inatteso le attraversò la mente. Se Giles fosse qui, non sarei seduta in questa stanza con i miei amici a godermi la bellezza dell'erba. Giles aveva sentimenti forti nei confronti dell'alcol ed era piuttosto rigido al riguardo. Odiava perdere il controllo. Bella aspirò, desiderando che si sciogliesse un po'. Passò lo spinello ad Alice, che fece un seno di approvazione come per dire che era di ottima qualità. In breve tempo tutti stavano chiacchierando, ridendo e sguignando.
B. Quasi tutti. Mentre la maggior parte delle persone diventa più loquace dopo aver fumato. Bella di solito si ritira in se stessa. L'aggiunta dell'alcol al mix la rendeva ancora più silenziosa e chiusa in se stessa. Sprofondo in una sedia, con gilles occhi socchiusi. Ondeggiando dolcemente al ritmo della musica. E assaporando la sensazione rilassante che le scorreva nel corpo. Sam andò in camera sua e tornò con bottiglie di vodka. Succo di limone e bicchieri USA e getta che aveva comprato al duty free. Ellie si assicurò che Bella ricevesse il suo drink in un bicchiere adatto. Poiché Bella si rifiutava di usare la plastica. Dopo un brindisi iniziarono a ondeggiare lentamente al ritmo della musica rilassante. Dando il via alla loro faccenda con una nota positiva. Più tardi, quella sera, un gruppo di 5 persone si riunì intorno a un tavolo comune per la cena. Bella e Leo erano persi l'uno nell'altro. Scambiandosi sguardi e sorrisi virtuali. Quando la loro attenzione rimase solo sull'altro al bar. Ellie sentì che stavano trascurando il resto del gruppo. Bella si stava preparando per la festa in spiaggia nella sua stanza quando Ellis irruppe. Ti vea di spiegare cosa sta succedendo tra voi due? Ellis chiese senza mezzi termini. Niente di che in realtà rispose Bella leggermente imbarazzata. E solo volevo ricevere un po' di attenzione maschile, tanto per cambiare. Nessuno osa guardarmi quando c'è Giulia. La sua sola presenza mette in soggezione. Niente? Ellis interrogò, alzando un sopracciglio schiettico. Non voglio sembrare dura, disse Bella. Ma in realtà sono sollevata che Giulia non sia qui. E sempre così teso anche quando Eva finta di essere rilassato. Mi stressa, e voglio sentirsi liberi e divertirsi un po'. Se fosse qui non uscirei con voi, non fumerei. E non berrei più di un bicchiere di vino. E così serio e prudente che è noioso. Per esempio, al ristorante si siete sempre con le spalle al muro. Scrutando ci ingressi senza sosta. Pensa che io non me ne accorga. Ma anche quando dovrebbe parlar con me. Stia controllando gli altri clienti e le persone all'esterno. Beh, stasera Leo mi stia dedicando tutta la sua attenzione, continuò a Bella. Leo non è coinvolto in questo gioco di agenti e spie. Non è solo un gioco di saalic con severità. Il comportamento di Giulia è dovuto al rischio che qualcuno lo segua. Lo capisco, ma ora non c'è più. Se ne è andato e io sono da sola. Sono 2 anni che non ho la possibilità di rilassarmi veramente e mi godrò ogni momento. Stai attento, ok? Naturalmente. Più tardi quella sera, Bella tornò nella stanza di Ellis. I suoni ovatati provenienti dalla spiaggia erano udibili. Non fu sorpresa di trovare Leo e Sam vicino al tavolino. Che sorseggiavano dalle loro tazze e fumavano erba. Le loro macele caddero quando la videro. Indossava un vestito nero corto con le spalline che lasciava poco all'immaginazione. I 2 uomini strafatti la fissavano, praticamente sbavando. Bella sentì dei rumori provenire dal bagno. Dove Ellis e Maya si stavano preparando. Leo le offrì un drink e uno spinello. Quando Ellis e Maya finalmente emersero, Leo e Sam si scambiarono uno sguardo soddisfatto. Si sentivano le persone più fortunate dell'isola. Con la luna piena che splendeva luminosa. I festeggiamenti sulla spiaggia non avevano bisogno di altri luci.
alle pukul 22 molti partecipanti alla festa. Faticavano a stare in piedi. Perché gli open bar li avevano lasciati troppo ubriaci. La compagnia di Alice non faceva eccezione. E si sentivano sia alticci un po' surriscaldati. Leo non si allontanava da Bella e Alice non era entusiasta di come Bella si lasciava abbracciare. Sam cercò senza successo di far delle avance. Adalic e Maya C pro rifiutarono con fermezza. Rifiutano tutti gli uomini ubriaci che ci provano. Sapendo che uscire con un collega è una pessima idea. Al avvicinarsi della mezzanotte, il DJ suonò una tecnomelodica e il ritmo sensuale fece muovere la folla sulla pista da ballo sabbiosa. Leo e Bella si allontanarono dal gruppo verso il limite della folla. Quando ritennero di essere fuori dalla pista, Bella avvolse le braccia intorno al cholo e lui rispose tirandola più vicino, con le mani appoggiate sulla sua schiena. Oltre al mix di bere, fumare e ballare, l'aumento dei livelli di estrogeni di Bella la rendeva incredibilmente eccitata. Stava ovulando, amplificando la sua eccitazione. In quel momento, Bella smise di preoccuparsi di Jules, Alice, Maya o di chiunque altro. Il suo unico obiettivo era liberare la tensione sessuale repressa che si era accumulata dentro di lei per tutto il giorno. Quando Leo premette il bacino contro di lei, rabbrividì intensamente. Temendo di raggiungere l'orgasmo proprio lì sulla spiaggia. Si girò per premere la schiena contro di lui, lasciando gli avvolgere le braccia intorno ai suoi fianchi. Bella premette la schiena contro Leo, lasciando che lui le cingesse i fianchi con le braccia. Lui le posò il naso sulla nuca e lei poté sentire la sua eccitazione. A un certo punto non riuscì più a resistere. Gli afferrò la mano e lo condusse verso la riva. Una volta che furono abbastanza lontani dalla festa, e dagli occhi vigili di Alice, si avventò su di lui con un bacio caldo e appassionato. Non andremo fino in fondo, pensò. Ci limiteremo a soddisfarci a vicenda per questa volta. E lasceremo le cose come stanno. Seguimi, sussurrò all'orecchio di Leo, dirigendosi rapidamente verso il sentiero che portava alle scale. Lui la seguì da vicino. Corsa e su per le scale senza guardarsi indietro, convincendosi che se non poteva vedere nessuno. Nemmeno loro la avrebbero vista. Una volta raggiunta la sua stanza, travelata per la tesa, Bella armeggiò con la scheda magnetica della porta. Le mani le tremavano troppo per farcela da sola. Così Leo prese il suo posto. Entrambi sapevano cosa stava per accadere. Non appena la porta si chiuse alle loro spalle, iniziarono a divorarsi a vicenda. I loro baci erano intensi e appassionati. L'ammirazione che vedeva nei suoi occhi lusingava la sua vanità. Lei abbandonò ogni finzione. Fecero sesso, poi ancora sesso e ancora sesso. Provarono tutte le posizioni immaginabili. E lei prese il conto di quante volte raggiunse l'orgasmo. La combinazione di bere, fumare, ballare e l'incessante attività fisica finirono per avere la meglio. Esausta, Bella crollò sul materasso e cominciò ad addormentarsi. La mattina dopo, Bella si svegliò con i postumi di una sbornia violenta. E Leo non si trovava da nessuna parte.
All'inizio tutto le sembrò confuso. Faticava a capire ciò che la circondava. Il primo pensiero coerente che le attraverso il mal di testa fu: il mio matrimonio è finito. Questa triste consapevolezza si trasformò rapidamente in panico. Il senso di colpa e la vergogna la travolsero. Che cosa ho fatto? Voleva urlare, ma non ne usciva alcun suono. Si strinse i capelli, ma non ne ebbe la forza. Si precipitò in bagno e cercò di vomitare, ma non ne uscì nulla. Accettata beve acqua ruginita direttamente dal rubinetto dell'Avandino. Prima di crollare sul letto, avvolta nelle lenzuola pianse amaramente. Un pensiero oscuro la colpì e si precipitò sul balcone. E un pendio, pensò: non riesco nemmeno a suicidarmi come si deve. Disperata e distrutta tornò al letto e rimase lì per ore, immobile. Immaginò tutti gli scenari possibili. E in ognuno di essi gius avrebbe scoperto cosa era successo. Confessare sembrava l'unica opzione. Ma temeva che lui non l'avrebbe perdonata. Anche se lo avesse fatto, il loro rapporto non sarebbe stato più lo stesso. Gius avrebbe perso la fiducia in lei e ha ragione. Non riusciva a fidarsi nemmeno di se stessa. Si chiese se sarebbe riuscita a perdonare Jules. Se i loro ruoli fossero stati invertiti, e la risposta fu un doloroso no. A colazione, lei osem scoprirono di non essere più i benvenuti al tavolo delle ragazze. Erano delusi, ma non fecero una scenata. Quel giorno, Alice e Maya non legrono un auto e andarono a Pink Beach. Un punto di riferimento sull'altro lato dell'isola. Discusero se invitar Bella, ma decisero di non farlo. Supponendo che avesse bisogno di solitudine dopo aver saltato la colazione e il pranzo. Durante il tragitto, fecero salire due giovani viaggiatori italiani. Pink Beach era una passeggiata di mezz'ora dal parcheggio più vicino. Ma ne valeva la pena. La sabbia rosa non era solo bella, ma anche incredibilmente soffice. A ritorno, si sono fermati in un ristorante vegano e hanno preso il cibo da asporto per Bella. Insieme a un paio di pillole del giorno dopo. All'inizio Bella non volle aprire loro la porta. Ma dopo che Maya la aveva quasi sfondata, Bella le fece entrare con riluttanza. Aveva un aspetto orribile, capelli spettinati, viso gonfio e rigato dalle lacrime. E un odore stantio che indicava che non si era fatta la doccia del giorno prima. Ol'ici e Maya la strinsero in un lungo e confortante abbraccio. Dopo una lunga opera di persuasione, Bella accettò di farsi una doccia e di mangiare qualcosa. Anche se rifiutò di unirsi loro nella sala da pranzo. Non volendo affrontare sguardi curiosi o sussurri. Quella notte, incapace di dormire e completamente sobria, Bella lottò con i suoi pensieri. La sua mente correva con domande difficili e senza risposta. Come avrebbe detto a Giulia? Cosa avrebbe rivelato esattamente? Come poteva convincerlo che si era trattato di un unico errore? E che era disposta a fare qualsiasi cosa per fare ammenda. Dopo ore di angoscia mentale raggiunse una decisione dolorosa. Essendo pratica, sapeva che se la perdita del marito era inevitabile. Doveva andare avanti nonostante il profondo dolore che provava. Il giorno dopo, a pranzo, Alice e Maya furono sorprese di vedere Bella entrare nella sala da pranzo. In un prendisole a fiori, con un aspetto radioso e sorridente.
evitava il contatto visivo con gli altri commensali. Il pranzo andò bene e bella si unia loro anche per l'ultima festa in spiaggia quella sera. Questa volta, però, evitò di bere e fumare. Oleh tu di notte bella sentì bussare delicatamente alla sua porta. Non aveva dormito affatto. Quando aprì la porta, fu sorpresa di vedere Leo in piedi. Tutto solo, con un'espressione disperata. Scosse semplicemente la testa e chiuse la porta. Il giorno seguente, Alice, Bella e Maya aspettarono tranquillamente in fila al terminal. Per fare il check-in del loro volo di ritorno. Nel frattempo, Leo e Sam erano dietro di loro. Chiacchieravano con un'aria piuttosto allegra. Alla fine, Alice non ci la fece più. Si girò, lanciò a Leo uno sguardo penetrante. E gli disse che a colazione Leo e Sam erano stati informati che non erano più i benvenuti al tavolo delle ragazze. I due erano visibilmente turbati, ma mantennero la calma. Più tardi, lo stesso giorno, Alice e Maya decisero di noleggiare un'auto e di andare a Pink Beach, una località famosa dall'altra parte dell'isola. Avevano discusso di invitar Bella, ma avevano deciso di non farlo. Dato che non si era presentata né a colazione né a pranzo. E avevano pensato che avesse bisogno di un po' di solitudine. Durante il tragitto, fecero salire due giovani viaggiatori italiani. La Pink Beach si trovava in una zona remota. E richiedeva una camminata di circa mezz'ora dal parcheggio più vicino. Lo sforzo è valso la pena. La sabbia rossa non era solo bella, ma anche straordinariamente soffice. Alla ritorno si fermarono in un ristorante vegano per prendere del cibo da asporto per Bella. E riuscirono anche a prendere un paio di pillole mattutine per lei. All'inizio Bella si rifiutò di aprire la porta, ma dopo che Maya l'aveva quasi forzata. Finalmente le lasciò entrar. Aveva un aspetto disordinato. I capelli scompigliati. Il viso gonfio e arrosato dal pianto. E un odore di stantio che faceva pensare che non si fosse fatta la doccia del giorno prima. Alice e Maya la avvolsero in un lungo e confortante abbraccio. Ci volle molta persuasione. Ma alla fine Bella accettò di farsi una doccia e di mangiare qualcosa. Tuttavia rifiutò categoricamente di unirsi loro nella sala da pranzo, non volendo affrontare gli sguardi complici o i sussurri. Completamente sobria e incapace di dormire, Bella passò una notte estenuante, con la mente piena di domande e senza risposta. Come l'avrebbe detto a Giulia? Cosa avrebbe dovuto rivelare? Come poteva convincerlo che si era trattato di un unico errore? E che era disposta a fare qualsiasi cosa per rimediare? Dopo una notte di agitazione mentale, prese una decisione dolorosa. Essendo una persona pratica, decide di andare avanti sarà destinata a perdere il marito. Nonostante il profondo dolore che provava. Il giorno dopo, a pranzo, Alice e Maya rimasero stupite nel vedere Bella entrare nella sala da pranzo con un vivace prendisole, splendida e sorridente. Tuttavia, evitò di guardare negli occhi gli altri commensali. Il pasto si svolse senza problemi e Bella si unì a loro.
Ance per l'ultima festa in spiaggia quella sera. Pur evitando di bere e fumar. Alle diu del mattino bella senti bussare dolcemente. Alla sua porta, non aveva dormito. Quando aprì la porta, rimase schiocciata nel trovare Leo in piedi da solo. Con un'aria disperata. Scosse la testa e chiuse la porta. Il giorno dopo, Alice, Bella e Maya stavano tranquillamente in fila al termino per fare il check-in. Per il volo di ritorno, Leo e Sam erano dietro di loro e chiacchieravano con aria allegra. Alla fine, Alice non ce la fece più e si girò, lanciando olio un'occhiata tagliente. Sembrì terribilmente soddisfatto per essere una persona cui tempo estea per scader. Disse, devi sparire non appena la aereo a terra. Giulian si prenderà il suo tempo e si assicurerà che tu soffra prima di aver finito con te. Con le sue conoscenze, potrebbe anche confessare l'omicidio e rimaner libero. Poi si rivolse a Sam. E tu Sam, potrebbe pensare che anche tu sia coinvolto. Non mi stupirei se ti aspettasse all'aeroporto quando atterriamo. Entrambi di uomini impallidirono. Sapevano poco del passato militare di Giulian. Ma era comunque la persona più intimidatoria che avessero mai incontrato. Bella chiamò Giulian, insistendo che non venisse a prenderla all'aeroporto, perché Alice l'avrebbe accompagnata a casa. Pensava che Giulian avrebbe percepito che qualcosa non andava non appena l'avesse vista e non voleva rischiare che si trova un pericolo sul ciglio della strada. Quando Bella arrivò a casa, Giulian era in cucina a preparare la cena. Lasciò tutto e si precipitò ad abbracciarla e a baciarla. Si accorse che qualcosa non andava. Quando lei evitò le sue labbra, e gli offrì invece la guancia. Un'ora dopo si sedettero a tavola. In un silenzio opprimento. La tensione era quasi insopportabile. Alla fine Bella ruppe il silenzio. Ho una brutta notizia, disse, con la voce tremante. Mentre Bella raccontava in lacrime l'intera di eventi. Non trattenne nulla. Sottolineò che si trattava di un incidente isolato, dovuto all'alcol, al fumo e al ciclo mestruale, e che avrebbe fatto di tutto per guadagnarsi il suo perdono è una seconda possibilità. Lo stava praticamente implorando. Quando ebbe detto tutto quello che poteva, Giulia si alzò e chiese ciupamente. Hai detto che Alice e Maya hanno bevuto e fumato con te. Qualcuna di loro è finita a letto con un collega? No, ma non lasciò a finire. Si precipitò in camera da letto e cominciò a preparare la borsa della palestra. No, gli gridò dietro Bella. Sono io che devo andarmene. Stai zitto, sibilò lui. Quando finiti far le valigie, si direbbe verso la porta di ingresso. Solo per trovare Bella che lo ostacolava. Esci, gli ordinò. No, ti prego, resta. Lo supplicio lei. Lui le pose una grande mano sulla spalla. E la scostò senza fatica. Stava per aprire la porta. Quando Bella gli afferrò la mano con tutta la sua forza e cominciò a piagnuccolar.
le sulacrime la sua angoscia. Lo ragiuncero facendolo fermar. Mentre stava lì, bella gli. Lasciò la mano quando fight le suspale. Larghe tremar. Esito, sollevando la mano. Quasi fino alla sua spalla. Ma si fermo di colpo. Per paura di toccarlo. Voleva disparatamente tenerlo stretto. E non lasciarlo mai. Ma sapeva che non avrebbe risolto nulla. Si rese conto che se mai avesse deciso di tornare da lei. Dovuto farlo perché lo desiderava davvero. Non come semplice reazione alla sua angoscia. Si attardò per un momento. Ma alla fine se ne andò. Mentre si dirigeva verso il motel. Giulian cambiò improvvisamente idea. E tornò indietro. Aveva bisogno di sentire un altro punto di vista sulla situazione di Bella. Da parte di qualcuno di cui si fidava. E non voleva essere solo. Quando Alice lo fece entrare nel suo appartamento. Una tazza di caffè lo stava già aspettando. Confermò tutto ciò che Bella Gili aveva raccontato. E aggiunse alcuni dettagli. Come il fatto che Bella aveva rifiutato Leo la sera precedente. Accennò al fatto che Bella aveva pianto ininterrottamente per 2 giorni. E che si era persino preoccupata per la sua incolumità. Alice ha anche esortato Giulian a non perseguire Leo, suggerendo che non ne valeva la pena. Che avrebbe potuto anche non presentarsi al lavoro lunedì. Giulian rimase in silenzio per una lunga ora, fissando occupamente il pavimento. Infine, si alzò. Andò nella stanza degli ospiti. E chiuse la porta dietro di sé. Alice decide che non era il momento di fargli pressione per ottenere il perdono o una decisione. Aveva bisogno di spazio per elaborare ciò che aveva sentito. Il giorno dopo, a mezzogiorno, Giulian non era uscito dalla stanza e non aveva risposto al bussare di Alice. Alice mise un vassaio di cibo vicino alla porta e gli disse che andava a controllare Bella. Bella era in condizioni ancora peggiori di quelle di 2 giorni prima. Alice ci mise un bel po' a convincerla a mangiare e a bere qualcosa. Per fortuna, Bella era troppo debole e apatica per resistere, mentre Alice la trascinava. In bagno. Una volta chiusa la porta alle loro spalle, Alice si accasciò sul pavimento e iniziò a piangere. Le 2 persone a cui teneva di più erano in una situazione così terribile e lei si sentiva impotente ad aiutarle. Giulia non aveva ancora lasciato la stanza degli ospiti. Quando Alice tornò dal lavoro il giorno seguente, decise di preparare una cena speciale con tutti i suoi piatti vegetariani preferiti e un salmone al forno. Provò un senso di soddisfazione quando sentì la porta della sua camera aprirsi
E poi quella del bagno. Chiudersi. Lui sembrava quasi normale quando la raggiunse. A tavola. Sorridendo. E chiacchierando. Più del solito. Dopo cena. Si sistemarono. In salotto. Con una bottiglia di vino. C'è cosa ha intenzione di far? Chiese Ellis. Ho intenzione di divorziare. Rispose Giulian. Non un po' affrettato. Mi ha tradito. Alla prima occasione. Se non le avessi procurato quelle pillole, ora potrebbe essere incinta del figlio di qualcun altro. Ha commesso un terribile errore. Ma solo umana. Non lo ripeterà. Dannazione. Lo farà sicuramente. Di nuovo. Imbroglione. E una volta. Imbroglione per sempre. Credi davvero a questo luogo comune? Sì. Così. Non berrà mai. O fumerà senza di te. Dubito che andrà in un posto diverso. Del lavoro senza di te. Non deve essere la stessa situazione. Deve solo essere quella giusta. Ellis inclinò la testa e lo guardò con uno sguardo interrogativo. Ma lui si limitò a ricambiare lo sguardo e a sorridere. Tutti meritano una seconda possibilità. Disse. Non una terza. Ma sicuramente una seconda. Bella. Merita un'altra possibilità. El aggetro. Io stesso. Impasto ai lupi. Se sbaglia di nuovo. La conosco. Da 10 anni. È una brava persona. E tifo molto bene. Anche le brave persone commettono errori. Non meritano un trattamento speciale. Credo proprio che tutti sbagli. Su questo. Non solo su tutti. Ma soprattutto su Bella. Tutti commettiamo errori critici. Quando le circostanze sono giuste. O sbagliate, credo. Perché tu e Maya non avete commesso un errore? B. Non siamo sposati. Quindi non abbiamo potuto far questo particolare errore. Ma di certo ci siamo divertiti. E sono pronto a scommettere che abbiamo usato delle protezioni. Scommetti sempre su Ellis. Non sbaglierai. Disse con un sorriso malizioso. Ho un'idea. Ma non credo che ti piacerà. Vuoi scommettere? Bella era in cucina a tagliare le verdure per la cena. Quando Ellis le disse che Giuliana aveva deciso di darle un'altra possibilità e che sarebbe tornato a casa quella sera. Quando sentì aprire la porta di ingresso, si girò con cautela. All'inizio, Giuliana rimase in piedi all'ingresso con l'aria tesa. Ma non appena lui le sorrise. Le lasciò perdere tutto. Gli corsa incontro. Gli saltò in braccio.
Gli fosse le gambe. Intorno alla vita. E gli copri il viso di baci. Lui cercò di evitar il suo affetto. Come si evita un ciuccio. Lo affettuoso. Si limitò a darle una paccia sulla spalla. La cena fu piacevole. E bella non provò alcun disagio. Per la prima volta da una settimana si sentiva felice e speranzosa. Quella sera, a letto, lui rifiutò gentilmente le sue avance. È troppo presto per me. Le spiego. E lei capì. Non si illudeva che tutto sarebbe tornato subito alla normalità. Lei resistette con tutta la pazienza possibile, perché aveva ancora speranza. Nei giorni successivi si godettero cene fuori casa, giri di shopping, si accocciolarono insieme sul divano tutte le sere e si scambiarono anche le baci. Tutto sembrava andar per il meglio. Tuttavia, il venerdì c'era Julian lanciò una notizia bomba. Mentre erano accocciolati sul divano davanti alla TV, Julian disse improvvisamente: "Ho una brutta notizia. Bella Trazzali e l'ho visto con occhi diffidenti quando Alice mi ha convinto a darti un'altra possibilità." Disse freddamente, ancora concentrato sullo schermo del televisor. Era a condizione che tu capissi il mio dolore. Bella inclinò la testa confusa. El unico modo per andare avanti che io mi vendici. Chissà cosa? Bella balbetto. Passò il fine settimana con Alice. Se riesci ad accettarlo, allora forse, quando tornerò, potremo ricominciare. Davvero, non mi farebbe mai del male. In questo modo, non oserebbe mai. Questa era la mia unica condizione. Lei ha accettato. Partirò domani sera e tornerò domenica sera. Allora potremo continuare. No, ti prego, non farlo. È una follia. È la mia miglioria amica. Ti prego, non farmi questo. Julian si alzò e andò nella camera da letto principale, lasciando Bella a signozzare sul divano. Alla fine riuscì ad addormentarsi, convincendosi che era solo un test. Crudele. Stanno solo cercando di vedere fino a che punto possono spingermi. Si disse. È solo una file vendetta. Non succederà nulla tra loro. La sera successiva, Bella guardò il marito preparare la borsa della palestra nella loro camera da letto. Sussurrò:
Uenultima. Supplicia. Non c'è bisogno. Allora. In questo giorno. E lo guardo. Mentre saliva in macchina. E se ne andava. Una parte di lei si aggrappava. Ancora la speranza. C'è fosse solo un terribile scherzo. Ma quando lo vede allontanarsi, prese le chiavi e si precipitò alla sua auto. Mentre Julien entrava nell'atrio della casa di Alice, Bella arrivedò e paglia sul marciapiede. Guardò le finestre dell'appartamento di Alice e enam della luce fiocca le ombre tremolavano sulle pareti. Circa 20 minuti dopo, le luci del soggiorno si spensero e si accesero quelle della camera da letto. Un minuto dopo, l'intero appartamento era avvolto nell'oscurità. Bella pensò di aver visto le tende della camera da letto scura muoversi, ma non poteva essere né certa. Il suo grido angosciato rimase inascoltato. Mentre tornava a casa con le lacrime che le rigavano il viso, all'inizio cercò di convincersi che questo era il prezzo da pagare per il suo tradimento e cercò di distrarsi. Fu inutile. I suoi pensieri continuavano a tornare al marito e alla sua migliore amica. E immaginava insieme all eto le grida statiche di Alice e lo sguardo adorante del marito che guardava Alice. La sua autotortura si trasformò in pura follia. A un certo punto pensò persino di prendere una delle pistole di Julien e sparare a entrambi, ma sapeva che lui aveva apportato con sé la chiave della cassaforte, come sempre. Si ho fatto un bel casino, disse ad alta voce con disgusto, ma non con il mio migliore amico del caso, che si da il caso sia anche un ex. Provo a chiamare il cellulare di Julien, ma lui non rispose. Poi chiamo Alice, ma la segreteria telefonica rispondeva direttamente. Provo anche a chiamare Maya, senza successo. Bella era troppo sconvolta per accorgersi che era tardi. Ogni chiamata fallita sembrava un altro colpo, una parte della cospirazione. Contro di lei. Disperata, chiamò Leo. Arrivò rapidamente e si comportò davvero gentil uomo. Ascoltò pazientemente le sue grida disperate e le sue spiegazioni, offrendole un bicchiere d'acqua. Mentre lei si sistemava sulle sue ginocchia, tremando, lui le accarezzò delicatamente la spalla. Quando lei si calma un po', le baciò la sommità del capo, rassicurandola che tutto sarebbe andato bene. Vedendo che il primo bacio era servito, la baciò sulla guancia. Non resistette quando lei improvvisamente lo baciò a compassione. In camera da letto, rivivono la loro precedente notte insieme. Ma questa volta è ancora più esaltante e soddisfacente. Per Bella era il sesso di vendetta definitivo e niente era più eccitante. Dopo il terzo round entrambi crollarono sulle lenzuola e cadero in un sonno profondo e dolce. Più tardi, Bella si svegliò dal suo sonno quando si accese la luce della camera da letto. Perché devi accendere la luce quando vai a far pepe? Pensò. Si girò e sentì una mano toccarle il corpo. Se a letto, ci ha acceso la luce?
si chiese con orrore. Appoggiandosi sui gomiti, strizzo l'occhio alle figure nella luce. Dopo qualche straziante secondo, i suoi occhi si adattarono. E vede Giulian e Ali in piedi ai piedi del letto. Che fissavano il suo corpo nudo. Ali sembrava furiosa, mentre l'espressione di Giulian era un misto di pietà e disgusto. Come se stesse osservando una gazzella fatta a pezzi da una iena. Mi devi fare $500, disse Giulian Adelis? Sì, lo so, rispose Ali freddamente. Avevi ragione. Non ci avrei creduto se non l'avessi visto con i miei occhi.